Leva le dita, leva le dita, fa vedere cosa c'è dentro, leva le dita Cioè io non lo sfrutterebbe Non lo sfrutterebbe Non lo sfrutterebbe Mamma Ma no, eh, gente Ma no, la mia gente Si è scaricata la batteria Dai Partenza dal camping Ennesimo enduro Questa volta è in Toscana Ciao Noi uomini da fennino Stiamo prendendo sottocampa questi trail Ma i ragazzi non sanno Qua cosa sta aspettando Qui è roba dura Poco dislivello ma tanto tanto enduro Ragazzi Vedi un po' se è carbonaglie Qualcosa del genere Punta del corvo, va bene Emanuele? No Questa è da acquedotto Basta descrizioni, basta Basta, basta, questo è un enduro Basta Il Prox carica a molla L'ultimo enduro L'enduro l'ha fatto come me A la velosa Valerio l'ultimo enduro l'ha fatto Con il motelascoppio Eh sì, non capo Prima del covid Prima del covid Ahahahah Qui non ci passa la fanfara Incredibile ma già abbiamo fatto metà scalata ragazzi Con sette metalate Mezzo dislivello Mezzo dislivello fatto Eh qui il mare e le vette non sono propriamente vette però i terreni credo siano particolarmente accendentari A few moments later Già versi Sì, cambio mappa Ah, siamo messi di mare, stavo a cambiare la mappa Eh, non me ne vedo, lo so io Il mare è in quella di Gretzio 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 Grazie a tutti. Grazie a tutti. E' un bel mezzo del trail, punta ala quella, isola d'elba, qui non si vede dal video. E' come i numeri. E' quella a Montecrisso, non si vede, quella è Montecrisso. Quella dietro non è che è l'azzago, ma è il bersaglio. Oh, tanta roba. Oh, andiamo. Che cazzo di train! Che cazzo di train! Ho visto qualcosa, ma non pensavo. Veramente, veramente costa. Costa nel senso divertentissimo. La pressa al lato, quindi dai, c'hai tempo proprio, che cazzo. E' un altro minuto che te cazzo. Tanta adrenalina. Tanta adrenalina. E' venuta bene. Ci siamo divertiti, ragazzi, ti da morire. Il prox, ecco, on the rocks! Dai, dai, a caldo, a caldo, a caldo. Domani andiamo alle tre cifre. Oh, mamma mia! Sì, dai, a caldo, a caldo, a caldo, a caldo, a caldo.